5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, addosso, tieni centro, in destra 4 più, vai, 100, destra 5, continua, e subito sinistra 3 più, per destra 3, e subito sinistra 3 più chiude, 3 più chiude, 50, accenno sinistro, e subito destra 4, 70, sinistra 4 diventa 3 più, diventa 3 più, subito destra 5 apri, 5 apri, 50, accenno destro, per sinistra 3, e subito sfiora, destra 3 taglia, occhio qui eh, 50, a rosso taglia sinistra, 5 lunga, vai, 100, destra 3 meno, dossata, 30, destra 3 continua, stai, e subito attenzione, torna al tiro sinistro, sale, ed apri, in destra 5, continua, vai, e al cartello bianco, destra 2 sale, destra 2 sale, 20, sinistra 3 lunga, per destra 4 tieni, per sinistra 4 sale, destra 4 sale, 20, alla rete, destra 3, alla rete, destra 3, in, sinistra 4 apri, 20, sinistra piena, 50, ritarda, destra 3, in, sinistra 4 lunga, lunga, tieni corda, tranquillo, e alla pietra rossa, destra 3 più, continua, 3 più, continua, 100, al dosso, tieni centro, e vai, in, acceno destro, lungo, lungo, e al palo, sinistra 5 lunga, tieni, 5 lunga, tieni, 150, vai, non mollare, e al cartello bianco, in fondo, ritarda, sinistra 3, meno meno, chiude, 3, meno meno, chiude, 70, destra 3 più, destra 3 più, in, accendo sinistro, e subito, destra viva, 100, vista, addosso, vai, 50, per sinistra 4, per attenzione, destra 3 più, destra 3 e più, 50, destra 4, e subito, dottor dritto, per sinistra 3, chiude, per attenzione, destra 2, sale, destra 2, sale, in, sinistra 5, apri, 30, sinistra 4 più, e subito, destra, e a rosso, sinistra 4, tieni, 30, a rail, sinistra 4, meno, a rail, 4 meno, per attenzione, tornantino sinistro, sale, tornantino sinistro, sale, ed apri, in, destra 5, continua, e tieni sinistra, e al secondo albero, destra 4 più, schiura taglia, 50, attenzione, destra 2, chiude, destra 2, chiude, 30, sinistra 4, lunga, e al secondo albero, osso, attenzione, ritarda, sinistra 2, sale, chiude la fine, questa, eh, ed apri, in, destra 4, tieni, 4, tieni, diventa 3, meno, 50, accendo sinistro, in, destro, 80, attenzione, destra 3, meno, sporca, 3, meno, sporca, e subito, sinistra 4, vai, 4, vai, 30, accendo sinistro, e subito destro, e subito, sinistra 3 più, tieni, 20, destra 3, chiude, destra 3, chiude, 50, sinistra 3 più, tossata, e subito al rail, destra 2, chiudi, occhio sporca, e subito, sinistra 3 più, apri, 3 più, apri, 50 destri, 50 destri, 50, alla pietra rossa, destra 3 più, sporca, non tagliare, 3 più, sporca, non tagliare, e subito, sinistra 3, tieni, 150, vista, ai paletti, sfiora, sinistra 4 più, e vai 150, 4 più, e vai 150, non mollare, ai due pali, attenzione, ritarda, al cambio asfalto, sinistra 4, meno sporca, taglia, 4 meno sporca, taglia, 100, destra 3 più, non tagliare, 3 più, non tagliare, 50, sinistra 3 più, tossata, occhio, 100, vista, al muro, destra 3 meno, chiudi, 3 meno, chiudi, e subito, sinistra 3 più, chiudi, 3 più, chiudi, 50, destra 3 più, in, accendo sinistro, e subito, destra 4, lunga, lunga, 50, attenzione, sinistra 4, e ai paletti, diventa 3, che abbiamo bugato prima, 30, scende, sinistra 3, e subito, destra 4, media, occhio sconnesso, occhio sconnesso, e vai 100, e ora, sinistra 3 più, tieni, 3 più, tieni, 100 sconnessi, destra 4, lunga, e al cartello rescio, chiude poco, chiude poco, ed apri, in destra 4, 30, attenzione, strettoia, stai a sinistra, 70, stai a sinistra, strettoia, 70, vai, avvedirei il destra 4, in, accendo sinistro, 30, accendo sinistro, 60, a rosso, sinistra 4, meno lunga, per destra 3 più, per destra 3 più, e subito, sinistra 3 chiude, 3 chiude, in, accendo destro, 20, sinistra 4, 3 tempi, continua, 3 tempi, continua, 100, vai, vai, e all'albero rosso, sfiora, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, in, destra, 20, occhio, 20, sinistra 2 più chiude, non tagliare, per sinistra 5, 50, ai secchi, destra 4, continua, occhio, sconnesso, diventa 3 più, allo spiazzo, 3 più, allo spiazzo, per sinistra 5, 70, sconnesso, e salta, attenzione, destra 3 più sporca, 3 più sporca, occhio, per sinistra, 20, al muro, ritarda, destra 3 chiude, allo spiazzo, 3 chiude lo spiazzo, e subito, sinistra 5, 50, attenzione, stretto e a sinistra, stretto e a sinistra, 100, meglio di 8, destra 5, 70, sfiora, sinistra 3 scende, sfiora, sinistra 3 scende, vai, 100, a rail, destra 4 più, a rail, destra 4 più, 50, sinistra 4 meno sale, e all'albero, sfiora, sinistra 4, sfiora, sinistra 4, per destra 5, e subito, sinistra 5, 50, a rail, destra 5, ed attenzione, destra 5, e attenzione, al tosto, sinistra, e salta poco, per sinistra, 3 continua, non tagliare, 3 continua, non tagliare, vai, 30, sinistra 4, chiude, sinistra 4, chiude, entra a rosso, vai, 150, sinistri, e attenzione, a fine rail, stacca, e a rosso, tornantino destro, scende, leva, tornantino destro, scende, leva, 100, leva, vai, vai, giù, destra 5, lunga, e attenzione, stretto e a centrale, tretto e a centrale, vai, tretto e a centrale, vai, e allo specchio, ritarda, destra 3, tieni, e subito, sinistra 2, chiude, subito, sinistra 2, chiude, ed apre, in destra 5, vai, 50, vai, destra 5, 70, attenzione, sfiora, sinistra 3 più, tieni, sfiora, sinistra 3 più, tieni, per destra 4, scompone, e subito, sinistra 4, sconnessa, in destra 4, 50, attenzione, imposta, stretto e a sinistra, ingresso a sinistra, ingresso a sinistra, e vai 150, vai, vai così, per attenzione, ritarda, sinistra 3 più, apri, e stai, 3 più, apri, e stai, per video, inversione sinistra, vai, vai, inversione sinistra, non tagliare, vai, destra 5, vai, 100, 100, vai, non mollare, e attenzione, stacca prima del dosso, torna, intone sinistro, ampio, 200, vai, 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 in posta, sinistra 3, tieni, in posta, sinistra 3, tieni, in, destra 4, apri, lunga lunga, 4, apri, lunga lunga, vai, gas, e al fico, chiudi, e al fico, chiudi, e subito, sinistra 5, apri, entra la luce, e a fine muro, diventa 3, chiude, vai, a fine muro, diventa 3, chiude, 150, a rail, torna, intone destro, ampio, torna, intone destro, ampio, 50, vai, sinistra 5, vai, non mollare, 150, a rail, ritarda, e chiudi, destra 2, ritarda, e chiudi, destra 2, ed apri, in sinistra, 5, vai, non mollare, giù, 50, destra 5, 50, tieni destra, attenzione, chicane, ingresso a destra, goddio, borco, ma chi lo manda, sinistra 5, vai, 70, alla zebra, imposta, sinistra 3, tieni, 100, vai, sinistra 4, più, vai, 120, 4, più, vai, non mollare, vai, vai, sinistra 5, stai, stai a sinistra, per attenzione, ritarda molto, e al cartello rovescio, destra 2, più gira, destra 2, più gira, seconda, così, vai, dentro, chiudi, sinistra 5, vai, non mollare, 100, anticipa, sinistra 4, più, 150, vai, alla zebra, anticipa poco, sinistra 3, più, tieni, 3, più, tieni, 100, attenzione, sinistra 4, meno, e subito, tieni destra, per chicane, chicane, vai, chicane, ingresso a destra, vai, così, vai, 80, destra 5, lunga, lunga, 50, attenzione, ritarda, e chiudi, sinistra 3, più, sinistra 3, più, 20, chiudila, destra 3, destra 2, meno, gira molto, diventa 3, vai, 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 giù, ok, 10 e 26, ma come prima, come è possibile, come è possibile,